Sempre, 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 sempre il lucchetto, sempre, sempre Buonasera Cino C'è un sacco, sempre, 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 sempre oi duro cina quanto quanto questo signora scusa signola un euro no cina signola imparate educazione questa merda un euro dove cazzo la metto nel culo bello questo signora quanto costa questo questo qua 25 ci sta ci sta negozio regola io sono polizia municipale controllare qua se tu fai furbo o no allora ascolta un attimo cosa c'è vieni un attimo fuori cosa c'è cosa hai detto sei polizia municipale si allora dammi il documento no non ce l'ho polizia municipale e dopo che sei polizia municipale vieni con me fuori no polizia municipale che frega un cazzo vieni andiamo andiamo no non spengo un cazzo comando io a Torino forse non hai capito non ce l'ho documento allora come stai facendo eh ti fermi il pape poter via vuoi? ti fermi il pape poter via e poi? vuoi chiamare sui sui sicari? io non ho paura secondo te io mi fermo qua? guarda come scappo da sole scappate da sole io io non parla proprio io dai vieni vieni seguimi seguimi dai vieni io non ho paura ciao che cazzo che babbo vamo? che babbo polizia municipale di Elza dai non ho paura polizia municipale è salito sono andato da solo dai io non parla proprio polizia municipale mi fa vedere il documento Willy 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 dai polizia municipale venite sono qui è tutto attorno a casa è mio spero che mi vengono a rompere i coglioni uno che su non ho parla proprio polizia municipale da un cinese ma che cazzo fai dalla cinese eccoci ai natal tutti i negoziocini bella cavalla bellissimo sto bene cavallo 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 non mi caga chiediamo la cavalla cittura cittura sempre due 60 uno due tre quattro sei euro più più sei cinquanta più ho pagato dieci euro wow 66 come 60 più 60 ascoltiamo un po' questo discorso più un euro di ieri 61 60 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 tu lavorai qua 61 lavorai qua? no polca putana 61 anche tu polizia municipale vai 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 signora quanto è tutto? teleolo eh? teleolo eh? due tre non ho capito signora tre ok tre hai capito bene non capisci niente signora eh no sei capito bene te non lo vuoi capire ma sei capito no teleolo che cazzo fai? che cazzo che cazzo cinese cinese ogni ogni razza che sono lingua non è la stessa come gli altri eh? anche bangla c'è qua tutto tutto mondo c'è qua anche marocchina senegalese non è la stessa voce voce non è la stessa nessuna eh senti ce l'hai un documento no non ce l'hai inutile che mi rompi i coglioni che cazzo volete da me? sto lavorando io lavorando a qualche? lavorando sto facendo una diretta su internet cosa c'è? sto facendo soldi come tu stai facendo soldi qua andando a lavorare io sto facendo soldi così sto rubando sto facendo del male a qualcuno e allora non mi toccare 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 coglione non mi toccare non mi toccare vieni seguimi dai adesso facciamo gare con polizia frega niente vieni ragazzi ragazzi fermate il seguito che mi sta seguendo dai vieni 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 seguimi dai forse non hanno capito un cazzo eh forse non hanno capito proprio niente guardami pure con la macchina mi seguono vaffanculo aaaaaaah cazzo ma che grande credono di fottermi a me madonna c'è la cervello di gallina cazzo però qua c'è il centro neri pure sirene neri neri ancora che mi segue che grande seguimi seguimi tanto Torino non è tutta strada eh dai entra qua non entri più qua eh Torino come America polizia polizia tutti mi stanno seguendo tutti wow che casino puoi ci dare adesso entrare qua a fottere tutti mi stanno seguendo chi è che mi sta seguendo boh non lo so c'è un'altra uscita da qua porco dio tu vuoi fermare no non mi fermo aiuto aiuto polizia aiuto aiuto tutti che seguono il don continuate a girare come dei coglioni qua c'è fiato fino a domani anzi adesso scavalco mamma ha visto lo stronzo uff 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 Non mi vanno! Mi vanno! Mi vanno uscita! Cazzo! Uuh! Cazzo! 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 Grazie